Preghiera a San Giuseppe secondo la Patris Corde di Papa Francesco Videografiche lettura Padre Tiziano Repetto Salve Custode del Redentore e Sposo della Vergine Maria A te Dio affidò il suo figlio, in te Maria ripose la sua fiducia, con te Cristo diventò uomo O Beato Giuseppe, mostrati Padre anche per noi e guidaci nel cammino della vita Ottienici grazia, misericordia e coraggio e difendici da ogni male Amen Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti